Musica No, c'è qualcuno che li fa sponare in continuazione dietro, che palle Ah raga, è una cifra fastidioso Guarda, mo sono in nati dietro No, non è vero, si, vedi? No, no, che? Non mi hanno camminato nessuno accanto, quella è rinato da là, è diverso Guarda questo, ce l'ho avuto così a prendere, guarda, lo c'è Ma hanno guittato No, no Stanno, però continuano a cambiare lo spawn Madre di dio C'è quello col dragon a destra No, eh, mi serve Che camper del cazzo Arrivano a destra Sono in nati dietro C'è un hater Guarda, questo è il massimo che posso tirare Anzi Mi faccio la tripla Oddio, oddio, no, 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 no Oddio, mi sono salvato No, non mi sono salvato No, due sopra Tre sopra Ma quanto sono sopra? No, lo c'è tutte e tre Quattro Stiamo spawnati dietro Ah No, non mi sono salvato nuclear no ma ho acciso quello col coso